Apples have fiber and vitamin C. Eat them raw or cooked. Le mele hanno fibra e vitamina C. Le mangiano crude o cotte. Bananas have potassium and vitamin B6. Great for smoothies and baking. Le banane hanno potassium and vitamin B6. Ottimo per i frullati e la cottura. Le banane hanno potassium and vitamin B6. Ottimo per i frullati e la cottura. Oranges have vitamin C. Eat them fresh or drink the juice. Le arance hanno la vitamina C. Le mangiano fresche o bevono il succo. Blueberries have antioxidants and vitamin C. Add them to muffins or pancakes. I mirtilli hanno antiossidanti e vitamina C. Aggiungonoli a muffin o pancake. I mirtilli hanno antiossidanti e vitamina C. Aggiungonoli a muffin o pancake. Strawberries have vitamin C. Add them to yogurt or salads. Le fragole hanno vitamina C. Aggiungile allo yogurt o alle insalate. Le fragole hanno vitamina C. Aggiungile allo yogurt o alle insalate. Grapes have antioxidants. Eat them fresh or freeze for a cool treat. L'uva ha antiossidanti. Mangiarli freschi o congelati per una bella sorpresa. L'uva ha antiossidanti. Mangiarli freschi o congelati per una bella sorpresa. Watermelon has vitamin C and lycopene. Eat it fresh or blend into a drink. L'anguria ha vitamina C e lycopene. Mangialo fresco o mescola in un drink. Pineapple has vitamin C and bromelain. Eat it fresh or in salsa. Watermelon has vitamin C and bromelain. Eat it fresh or in salsa. L'ananas ha vitamina C e bromelain. Mangialo fresco o in salsa. L'ananas ha vitamina C e bromelain. Mangialo fresco o in salsa. Mangoes have vitamin C and A. Great in smoothies or salsas. I manghi hanno vitamina C e A. Ottimi nei frullati o nelle salse. I manghi hanno vitamina C e A. Ottimi nei frullati o nelle salse. Pears have fiber and vitamin C. Eat them fresh or baked. Papayas have vitamin C and A. Great in smoothies or salads. Piwis have vitamin C and fiber. Eat them fresh or in fruit salad. I kiwi hanno vitamina C e fiber. Mangialo fresco o in salsa di frutta. I kiwi hanno vitamina C e fiber. Mangialo fresco o in salsa di frutta. Cherries have antioxidants. Eat them fresh or bake them into a pie. Le ciliegie hanno antiossidanti. Mangialo fresco o cuocerlo in una torta. Le ciliegie hanno antiossidanti. Mangialo fresco o cuocerlo in una torta. Peaches have vitamin C. Eat them fresh or in a cobbler. Le pesche hanno vitamina C. Mangialo fresco o in un calzolaio. Le pesche hanno vitamina C. Mangialo fresco o in un calzolaio. Plums have fiber and vitamin C. Eat them fresh or in jams. Le prugne hanno fibra e vitamina C. Mangialo fresco o in marmellate. Avocado has healthy fats. Use them in guacamole or salads. L'avocado ha grassi sani. Usa li in guacamole o insalate. Tomatoes have vitamin C and lycopene. Eat them fresh or in sauce. I pomodori hanno vitamina C e lycopene. Li mangiano fresco o in salsa. I pomodori hanno vitamina C e lycopene. Li mangiano fresco o in salsa. Carrots have vitamin A. Eat them raw or in soups. Le carote hanno vitamina A. Le mangiano crude o nelle zuppe. Le carote hanno vitamina A. Le mangiano crude o nelle zuppe. Sweet potatoes have vitamin A. Roast them or use them in pies. Le patate dolci hanno vitamina A. Arrostirle o usarle a torte. Le patate dolci hanno vitamina A. Arrostirle o usarle a torte. Spinach has iron and vitamin K. Use it in salads or sautéed. Gli spinaci hanno ferro e vitamina K. Usarlo in insalate o saltati. Gli spinaci hanno ferro e vitamina K. Usarlo in insalate o saltati. Broccoli has vitamin C and fiber. Steam or roast it as a side dish. I broccoli hanno vitamina C e fibra. Vapore o arrosto come contorno. I broccoli hanno vitamina C e fibra. Vapore o arrosto come contorno. Cauliflower has vitamin C and fiber. Roast it or use it in stir fries. Cabbage has vitamin C and fiber. Use it in salads or slawes. Il cavolo ha vitamina C e fibra. Usarlo in insalate o slawes. Brussels sprouts have vitamin C and fiber. Roast or sauté them. I cavoletti di Bruxelles hanno vitamina C e fibra. Arrosto o rosolarli. I cavoletti di Bruxelles hanno vitamina C e fibra. Arrosto o rosolarli. Kale has vitamin C and A. Use it in salads or smoothies. Il cavolo ha la vitamina C e A. Usarlo in insalate o frullati. Il cavolo ha la vitamina C e A. Usarlo in insalate o frullati. Peppers have vitamin C and A. Use them in stir fries or salads. I peperoni hanno vitamina C e A. Li usano in fritte o insalate. Le cipolle hanno vitamina C. Usale in insalate o caramellate come lato. Le cipolle hanno vitamina C. Usale in insalate o caramellate come lato. Garlick has antioxidants. Use it in sauces or roast it as a side. L'aglio ha antiossidanti. Usarlo in salsa o arrostito come lato. L'aglio ha antiossidanti. Usarlo in salsa o arrostito come lato. Potatoes have vitamin C and potassium. Bake or roast them as a side. Le patate hanno vitamina C e potassio. Cuocerle o arrostirle come lato. Zucchini ha vitamin C and fiber. Use it in stir fries or grilled as a side. Le zucchine hanno vitamina C e fibra. Usarla in fritte o grigliate come lato. Le zucchine hanno vitamina C e fibra. Usarla in fritte o grigliate come lato. Corn has fiber and vitamin C. Grill or boil it as a side. Il mais ha fibra e vitamina C. Grill or boil it as a side. Il mais ha fibra e vitamina C. Grill or boil it as a side. Green beans have vitamin C and fiber. Steam or saute them. I fagioli verdi hanno vitamina C e fibra. Vapore o lirosola. I fagioli verdi hanno vitamina C e fibra. Vapore o lirosola. Beats have vitamin C and fiber. Roast or use them in salads. Le barbabietole hanno vitamina C e fibra. Arrosto o usale in insalate. Radishes have vitamin C. Use them in salads or pickled as a snack. I ravanelli hanno vitamina C. Usarli in insalate o sott'aceto come spuntino. I ravanelli hanno vitamina C. Usarli in insalate o sott'aceto come spuntino. Eggplant has fiber. Roast or grill it as a side or in dip. Le melanzane hanno fibre. Arrosto o grillierla come lato o in calo. Le melanzane hanno fibre. Arrosto o grillierla come lato o in calo. Cucumbers have vitamin C and water. Use them in salads or as a snack. I cetrioli hanno vitamina C and water. Usali in insalate o come spuntino. Turnips have fiber and vitamin C. Roast or use them in soups. Le rape hanno fibra e vitamina C. Arrosto o usa le in zuppe. Le rape hanno fibra e vitamina C. Arrosto o usa le in zuppe. Butternut squash has vitamin A. Roast or use them in soups. La zucca di ghianda ha vitamina A. Arrosto o usa le in zuppe. La zucca di ghianda ha vitamina A. Arrosto o usa le in zuppe. La zucca di ghianda ha vitamina A. Arrosto o usa le in zuppe. La zucca di ghianda ha vitamina A. Arrosto o usa le in zuppe. Pumpkin has vitamin A, use it in pies or soups. La zucca ha la vitamina A, usarlo in torte o zuppe. La zucca ha la vitamina A, usarlo in torte o zuppe. Ginger has anti-inflammatory properties, use it in teas or stir fries. Lo zenzero ha proprietà anti-infiammatorie, usalo in tè o fritte. Lo zenzero ha proprietà anti-infiammatorie, usalo in tè o fritte. Turmeric has anti-inflammatory properties, use it in curries or smoothies. La curcuma ha proprietà anti-infiammatorie, usala in curry o frullati. La curcuma ha proprietà anti-infiammatorie, usala in curry o frullati. Cilantro has anti-oxidants, use it in salsa or as a garnish. Il coriandolo ha anti-ossidanti, usalo in salsa o come contorno. Basil has anti-oxidants, use it in pasta or as a garnish. Il basilico ha anti-ossidanti, usalo in pasta o come contorno. Mint has anti-oxidants, use it in tea or as a garnish. La menta ha anti-ossidanti, usalo nel tè o come contorno. Parsley has vitamin K, use it in salads or as a garnish. Il prezzemolo ha la vitamina K, usalo in insalate o come contorno. Dill has vitamin C, use it in sauces or as a garnish. Dill ha la vitamina K, usalo nelle salse o come contorno. Thyme has anti-oxidants, use it in soups or as a garnish. Il timo ha anti-ossidanti, usalo in zuppe o come contorno. Sage has anti-oxidants, use it in stuffing or as a garnish. Il rosmarino ha anti-ossidanti, usalo nel ripieno o come contorno. Rosemary has anti-oxidants, use it in roasted meats or as a garnish. Il rosmarino ha anti-oxidanti, lo usa in carne arrosstite o come contorno. Il rosmarino ha anti-oxidanti, lo usa in carne arrosstite o come contorno. Lemon has vitamin C, use it in dressings or as a garnish. Il limone ha la vitamina C, usarlo in medicazioni o come contorno. Lime has vitamin C, use it in drinks or as a garnish. La calce ha la vitamina C, usarlo in bevande o come contorno. La calce ha la vitamina C, usarlo in bevande o come contorno. Grapefruit has vitamin C, eat it fresh or in juice. Il pompelmo ha la vitamina C, mangialo fresco o con succo. Il pompelmo ha la vitamina C, mangialo fresco o con succo. Cantaloupe has vitamin C in A, eat it fresh or in fruit salad. Il melone ha vitamina C e A, mangialo fresco o in insalata di frutta. Il melone ha vitamina C e A, mangialo fresco o in insalata di frutta. La miele ha vitamina C, mangialo fresco o in insalata di frutta. La miele ha vitamina C, mangialo fresco o in insalata di frutta. Guava has vitamin C in A, eat it fresh or in smoothies. La guava ha la vitamina C e A, mangialo fresco o in insalata di frutta. Persimmons have vitamin A, eat them fresh or in desserts. I cachi hanno la vitamina C, mangialo fresco o in insalata di frutta. La frutta ha la vitamina C, mangialo fresco o in insalata di frutta. Pesce con frutta ha la vitamina C, mangialo fresco o in insalata di frutta. Dragon fruit has vitamin C, eat it fresh or in smoothies. Pomegranate ha antiossidanti, lo mangia fresco o nel succo. Il melograno ha antiossidanti, lo mangia fresco o nel succo. Cranberries have antioxidants, eat them fresh or in sauce. I mirtilli rossi hanno antiossidanti, mangiarli freschi o in salsa. I mirtilli rossi hanno antiossidanti, mangiarli freschi o in salsa. Raspberries have antioxidants, eat them fresh or in desserts. I mirtilli rossi hanno antiossidanti, mangiarli freschi o in salsa. Blackberries have antiossidanti, eat them fresh or in desserts. Le more hanno antiossidanti, li mangiano freschi o in dessert. Gooseberries have vitamin C, eat them fresh or in jam. Le uva spina hanno la vitamina C, le mangiano fresche o in marmellata. Elderberries have antiossidanti, mangiarli rossi hanno antiossidanti, mangiarli freschi o in smoothies. Laici ha la vitamina C, mangialo fresco o nei frullati. Jackfruit has vitamin C, eat it fresh or in curry. Jackfruit ha la vitamina C, mangialo fresco o in curry. Durian has vitamin C, eat it fresh or in desserts. Durian ha la vitamina C, mangialo fresco o in desserts. Starfruit has vitamin C, eat it fresh or in salads. Persimmons have vitamin C, mangialo fresco o in salads. Persimmons have vitamin A, eat them fresh or in desserts. Asparagus has vitamin C, steam or grill it as a side dish. Gli asparagi hanno vitamina K, vapore o grill it as a side dish. Artichokes have fiber, boil or roast them as a side dish. I carciofi hanno fiber, bolle o arrostirli come contorno. I carciofi hanno fiber, bolle o arrostirli come contorno. Fennel has fiber and vitamin C, use it in salads or roasted as a side. Il finocchio ha fiber and vitamin C, usarlo in insalate o arrostito come lato. Radicchio ha radicchio antiossidanti, usarlo in insalate o grigliato come lato. Radicchio ha radicchio antiossidanti, usarlo in insalate o grigliato come lato. Arugola has vitamin C and A, use it in salads or as a garnish. La rucola ha la vitamina C e A, usarlo in insalate o come contorno. Swiss chard has vitamin C and A, use it in soups or sauté. L'abietola svizzera ha la vitamina K e A, usarlo in insalate o saltate. L'abietola svizzera ha la vitamina K e A, usarlo in insalate o saltate. Colored greens have vitamin C and A, use it in soups or sauté. Mustard greens have vitamin C, use them in salads or sauté. Bok choy has vitamin C and A, use it in stir fries or salads. Bok choy ha la vitamina C e A, usarlo in insalate. Bok choy ha la vitamina C e A, usarlo in passioni o insalate. Napa cabbage has vitamin C and fiber, use it in stir fries or salads. Il cavolo napa ha vitamina C e fiber, usarlo in fritte o insalate. Escarol has vitamin A, use it in salads or sauté. Endive has vitamin C and fiber, use it in salads or as a garnish. Inditivo a vitamina C e fiber, usarlo in insalate o come contorno. Beet greens have vitamin C and A. Beet greens have vitamin C, use them in salads or sauté. Turnip greens have vitamin C, use them in soups or sauté. Radish greens have vitamin C and A, use them in salads or sauté. Kohlrabi has vitamin C and fiber, use it in slaws or roast it as a side. Kohlrabi ha vitamina C and fiber, use it in slaw or roast it as a side. Carrots have vitamin C and fiber, eat them raw or roast it. Le carote hanno vitamina A e fibra, mangiarle crude o arrostite. Sweet potatoes have vitamin A, bake or mash them as a side dish. Le patate dolci hanno vitamina A, cuocerle o schiacciarle come contorno. Le patate dolci hanno vitamina A, cuocerle o schiacciarle come contorno. Butternut squash has vitamin A, roast or mash it as a side dish. La zucca batternata ha vitamina A, arrosto o schiacciarla come contorno. La zucca batternata ha vitamina A, arrosto o schiacciarla come contorno. Acorn squash has vitamin C, roast or stuff it as a side dish. La zucca di ghianda ha vitamina C, arrosto o riempilo come contorno. La zucca di ghianda ha vitamina C, arrosto o schiacciarla come contorno. Spaghetti squash has vitamin C and fiber, use it as a low carb pasta alternative. La zucca di spaghetti ha vitamina C e fibra. Usalo come alternativa di pasta a basso contenuto di carboidrati. La zucca di spaghetti ha vitamina C e fibra. Usalo come alternativa di pasta a basso contenuto di carboidrati. Zucchini ha vitamina C e fibra. Use it as a side. Le zucchine hanno vitamina C e fibra. Usarla in fritte o grigliate come lato. Le zucchine hanno vitamina C e fibra. Usarla in fritte o grigliate come lato. Yellow squash has vitamin C and fiber. Use it in stir fries or grilled as a side. La zucca gialla ha vitamina C e fibra. Usala in fritte o grigliata come lato. La zucca gialla ha vitamina C e fibra. Usala in fritte o grigliata come lato. Cucumbers have vitamin C and water. Eat them fresh or in salads. I cetrioli hanno vitamina C e acqua. Mangiali freschi o in insalate. I cetrioli hanno vitamina C e acqua. Mangiali freschi o in insalate. Bell peppers have vitamin C. Use them in stir fries or stuffed as a side. I peperoni hanno la vitamina C. Usarli in passivi o riempiti come un lato. Tomatoes have vitamin C. Eat them fresh or cooked in sauces. I pomodori hanno vitamina C. Li mangiano freschi o cotti di salse. Eggplants have fiber. Use them in stir fries or grilled as a side. Le melanzane hanno fibre. Usarle in fritte o grigliate come lato. Okra has fiber. Use it in stews or grilled as a side dish. Green beans have fiber. Steam or saute them as a side dish. I fagioli verdi hanno fibra, vapore o lirosola come contorno. I fagioli verdi hanno fibra, vapore o lirosola come contorno. I fagioli verdi hanno fibra, vapore o l corno. I fagioli verdi hanno fibra, vapore o lirosola come detente. Grazie a tutti.